Bambini, bambini, che sia finito il tempo della spensieratezza, degli incantesimi, delle favole ispirate e confezionate su misura, mantenute a debita distanza dalla realtà. Chi può dire se siamo cresciuti o invecchiati, se siamo più saggi o virtualmente scaltri? Sì, forse il tempo, la paura d'amare, l'amaro sorriso di chi non è mai stato al gioco. Eppure è la stessa canzone, è il modo di ascoltare che è cambiato, grazie al vivere maleducato e ipocrita che non ci consente di sentirci bambini tutte le volte che lo desideriamo.